Eccolo il mondiale che vogliamo Eccolo il mondiale che vogliamo Vuoi fan? No Ma cosa stai facendo? Io la giampa te la uso Non so te Sennò il bambusle come li sparo Scusami Come li sparo i bambusle Sono deciso però tra Octane E un altro champ Devo vedere un attimo Va bene Ma se ti prendi l'oba No no vai di crypto Ecco il mondiale che vogliamo Eccolo il mondiale che vogliamo Non è che siamo Non posso dirlo Perché sono in family friendly Però vorrei dirlo Vai Max dove ti porta il cuore Sono andati di là come prima Non ho ancora trovato C'è bra chiave raga C'è bra chiave Ok mi fa piacere Però non ho ancora trovato Né arma né armatura Armatura trovata Speriamo il bot Ok Nooo Vai sperate voi Sto cercando di andare Spara spara Sto andando dall'altro Lassare Non ho ancora trovato L'armor Non siamo seri Ok Non me la vogliono dare un'arma Serve uno shot Mi sa che c'è la gente di qua Ho lasciato anche una blu dentro Ma ce l'avevo Io se non ero sento Gente è qua Servirebbe un minuto qua davanti Rorto uno Rorto uno E' 79 Ah 21 HP 21 HP quello lì C'è un altro Mirage C'è un altro Mirage Morto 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 Ciao amico Un'altra squadra Un'altra squadra Un'altra squadra C'è un'ultati C'è un'ultati Vai back Giù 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 Con la casa Con la casa Con la casa Ok Nooo Wow Ho saltato proprio Quando mi hai messo il coso sotto i piedi Ah ma corri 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 Ricordi che non abbiamo un movement noi Proprio zero Cioè gli ZRFC2Stroke zero Quindi inizia a usare anche quel droncino Correttamente Lo so L'ho appena caricato ZR Arrivo Oh Hanno pensato qua Davanti dai davanti dai Devi andare con il drone Vado vado Preto Ho preso Ho preso Si sta frizzato tutto, dietro di te, l'avrei hit, vado a me ha frizzato tutto, cazzo Quasi morto il caosic, morto caosic Che cosa sta succedendo? Non lo so L'avrei hit, eh l'ho fatto io La verde è one, la verde è one da me È one, è one quello Bella Una Watson, tra me Una verità Potete rubarmi tutto quanto, rubatemi tutto quanto Vai dentro Zaref, te la confermo, sto fermato E curatevi, curatevi, curatevi Ti serve qualcosa per la vita No, no, io vado a ruttare dentro Vai da Zaref, corri da Zaref col drone È sul tetto, si è droppato, si è droppato Lo sento È droppato verso est No, non mi sei Ah, sta curando qua C'è uno che sta curando qua, da me Arrivo Rotta Uccisa Io dovrei cambiare arma Cioè Ho 99 Massifo, vorrei prendere tipo carabina Ci sta? Sì, c'è un botterut Non c'erano visti Non c'erano visti Non c'erano visti Seguiamoli Seguiamoli Sneaky Poi ti diciamo Ti diamo il via a Storchino Tu entri col drone E ulti, io entro e ulti Almeno capiscono meno di zero Qua davanti Dimmi quando posso partire È vero, è vero, è davanti Ho dichiarcato la... Morto, morto Morto? Ma perché hai usato a random? No, no, non serviva Perché mi sto dicendo Ditemi se posso partire Sono partito Voi ho detto Dove sto andando? Fai, vedi Sei volti io, no? Non sbaglio o hai seguito la fuga? Sto affettando No, sono affettando qua C'è un team lì C'è un team lì Jibbo, Jibbo, one A sinistra Il team a sinistra Stiamo in metto Troppo i team Ma lasciamo stare Torniamo più back Dobbiamo fare questi Sì, sì, andiamo a fare quelli Andiamo a fare quelli Fai, fai, fai Ora Aspettate Jibbo, quasi caccato? Dove stanno? Qua sotto Ce l'ho, l'ulti Sono sotto, sono sotto Ok, ok, ok Posiziono bravissimo lì Porto di andare Quando volete possiamo andare Andiamo, andiamo Ulto Non ancora, non ancora Non ancora Chiamami tu Chiamami tu ULTA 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 Vai, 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 vai Distruttissimi Uno, uno E uno E uno è la pre-hit E uno Vero Bella Ciao, tre team Siamo, saliamo Sì, adesso io, adesso io Sì, prendo la rossa e andiamo Questa cosa siamo in safe, ho sbaglio? Sì, siamo in safe Lì, lì, lì Speri, richiama il drone nel suo tempo Siamo vicini? Qua, qua, lascio il team Qua, lascio il team Il volendo e ci metto a sinistra potremmo anche Sì, è una capilla, pre-hit Potremmo pushare Sì Oh, mi ha fatto male, mi ha fatto male, mi ha fatto male Brutto, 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 Max Uno è morto Sto facendo l'esecuzione, arrivo Bella Caccata, è one Morto uno Beh Ho caricato anche l'altro Veloce che abbiamo anche un team dietro Arrivo Non ti suggeriscono la rossa Uh, che male Stiamo faiutando, eh? Vado, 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 vado Vado Uno cacca di quattro, uno cacca di quattro Ho caricato uno Sto sopra Bella Dove cazzo è il trampolino? C'è altra gente Zerf, ho caccato uno qua sotto, tipo, prima Sì, sì, lo sento, lo sento Vai col drone, vai col drone Non ti schiattela One il pat Morto uno Morti Qua sotto, qua sotto, qua sotto, qua sotto Qua, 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 qua Vieni, vieni Raffa, è caricatissimo il pat Raffa, è tirato l'ulti, raga Qua sotto, dietro Dietro, dietro anche Aspetta, sto per ultare Arrivo, arrivo, arrivo Da me, da me dietro, da me dietro Arrivo ad ultare, arrivo ad ultare Mi, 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 mi Mi, mi, mi Mi ha tirato a bolla Morto uno Morto, manco atti, manco atti Distrutti, distrutti Pusha, pusha, pusha Caracati tutti, caracati tutti Distrutti, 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 pusha Mi ha bloccato un altro, ce l'ultimo sopra Ecco Morto che cazzo Morto che cazzo Morto che cazzo Allora ho fatto un'altro mila danni sta partita Dove è devasto Il devasto Il devasto Mi raccomando, nei mondiali ragazzi La cosa più importante è la serie Ah, in chat vi dico che Octane non ha nessun tipo di utilità Io vedo che Octane ha fatto 11 kill e 2500 danni Però Ahia, ahia Ahia, ahia L'ho fatto più kill di prima No, il stesso numero di kill di prima 25 kill di nuovo Porca No, prima abbiamo fatto 23 L'abbiamo fatto 24, 25, 26 No, quelli erano i gambit Ne abbiamo fatto 23 prima Abbiamo fatto più kill di prima Ma i gambit sono rimorti Sono rimorti i gambit Poverini Poi i gambit Pusciano, pusciano E poi Mi sa che siamo primi ragazzi Primi dei gambit Mi sa che avevo fatto Comunque è ridicolo che si veda così tanto la differenza Sul primo girone Dai Dovrei però selezionare Almeno prima di farlo startare Per dire Diciamo che non è che siamo stati bravi noi Noi abbiamo fatto il nostro dovere Sono gli altri che abbiamo fatto schifo